Ma volete? Mariana, quella vecchia. Vedete quella vecchia? Eccola quella vecchia. Serto Mariana, molto chiaro. Sassione o Mariana. Vedete come passa subito? Sassione. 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 Primata. Forte. La metti. Sassione. Forte. La metti. Psss. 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 Non si sa domani. Psss. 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 Si amont. Non è un palaporte. Non dobbiamo segnare il film. Psss. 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 E' un po' la foto, eccola, quella vecchia, ci sono un po' quelle vecchie, la prossima ero fermi, forte, diso, forte, e' un po' la sport, bene, preparati, abbraccio ero fermi, eccomi ma siamo arrivati, controllo del cartello i minuti quanto e' il prossimo, ora si è fermato, bravo e ti, ero fermi, bravo e ti, ero fermi, sinistro, seguimi mamma, stiamo andando via quella vecchia, salutiamo quella vecchia, la ventina, tieni, seguimi, Siamo fattenuti! Si sento tristato! Ora partirei! C'è l'aria rossa! Che successo a quella vecchia si vuole sapere! ecco il sapatello 631 salutiamo quella vecchia sta andando via buona fortuna